Mostrare la mia faccia, la mia magrezza, alzare la mia sola, poi lì le voce, ma dà più senso. Con una differenza però, allora i giovani nel momento stesso in cui si toglievano la divisa e riprendevano la strada verso i loro paesi e i loro campi, ritornavano gli italiani di cento, di cinquant'anni addietro, come prima del fascismo. Alla calma mi porta, guarda il letto che attende, le vive in bello specchio e mi riflette assorto, non so vincere il cielo, nell'angoscia piangendo, come un tempo nel cuore, della terra e del cielo. No è solo le armi! No è solo le armi! Grazie a tutti.